Labirinti, labirinti e ancora labirinti, oggi è la giornata dei labirinti Allora, ma l'hai visto bene il calendario? Sì, certo Oggi era questa della donna, non dei labirinti Nel mio calendario c'è scritto la giornata dei labirinti Ma che calendario hai? È un calendario speciale fatto da Steph Non esiste! Allora facciamo così Ok Oggi è la giornata delle donne che stanno dentro i labirinti Ma chi vuole stare dentro un labirinto? Non lo so, qualcuno! Siamo uno pari, due minuti e cinquanta Non vorrei dire, ma forse la prossima uccisione comporta la vittoria di uno dei due, vero? Eh, ci può stare, sì Ci può stare, ci può stare E se ti dice sì che so dove sei? Sei di nuovo in alto Come ho fatto? E mi hai preso in pieno E ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E io sono Steph, che si giochiamo GTA V E siamo tornati con una nuova challenge Questa volta tutta a tema labirinti Perché giocheremo solo map con i labirinti Esattamente, vi abbiamo fatto il sondaggio la scorsa volta Avete trovato i labirinti Volevate appunto le custom map fatte dai player sui labirinti E quindi ne abbiamo selezionato alcune Questa è la prima che abbiamo selezionato E la nostra arma di oggi è il piede di porco Giustamente, perché nei labirinti non ci si può sparare Solo prendere ammazzate Esatto, esatto Allora, chi si nasconde per prima? Come? Che la facciamo? Vai tu Ok, quindi io per primo che mi nascondo? Ok, sì Perché ho bisogno un attimino di ambientarmi Questa map non la conosco giustamente Essendo così custom map E mi sembra molto particolare, molto strano Vai, sono pronto Ok, vado Vado È l'unico posto che ho trovato decente Aiuto, aiuto, aiuto Penso che passerò più tempo a perdermi che a trovarti Sì, esatto Perché è davvero incredibile Esattamente, andrà proprio così Cioè, come faccio? Ah, io non ho tolto il radar Allora, lo tolgo subito Anche se mentre non ti sto vedendo Anche io non ti vedo Comunque, preferisco toglierlo Allora, radar Eh, no Ti dico solo che ho l'impressione Di star facendo avanti e indietro Negli stessi container da due minuti Potrebbe essere Anche perché ho trovato una zona carina, carina Davvero non capisco dove sto finendo Dove sta Sei zitto, però Vuol dire che mi sto avvicinando? Oppure una coincidenza? No, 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 no Io non ho informazioni Rimango vago E mi faccio i fatti miei Ti dico solo che Essendo vestito di nero Qual buio, secondo me, c'è Anche se mi incontri Non mi vedi Ah, molto probabile È una figata pazzesca Molto probabile Sono mimetizzato con un container In una maniera proprio spettacolare Comunque, oltre ai container Che fanno dal labirinto Ci sono anche un po' di Vagoni del treno Dove ci si può nascondere dentro Ecco Ho detto È troppo zitto Quindi è per forza in zona Dai Proprio mentre parlavo delle cose Devi entrare Sì, dicevamo che Ho controllato anche dentro Tutti i container Giusto per fartelo sapere Perché era il posto più probabile Dove ti potresti nascondere No, è un piccolo cieco Aiuto Aia Non morire Non morire Non morire Non c'erano vicoli ciechi Guarda E devo trovarla Dai, fatti uccidere Ormai ti ho beccato un sacco di Non riesco a seminarti stavolta No, dove sei? Non ti vedo più Oh, ce l'ho fatta? Eh Ah no, eccoti Dall'azione Ma sento che stai facendo giri stupidi Ma non è vero Non sono stupidi Sono intelligenti Cavolo mi sei ricattato Bella questa zona Dove sei finita? Ero convintissima che mi avessi visto Ok Però poi ho continuato a parlare Perché ho realizzato che stavi guardando verso il muro E ho detto Se sta guardando verso il muro Non mi vede minimamente arrivare E quindi sono andata dritta Facendo finta di niente Uccidendosi Ti sei divertita? Moltissimo È stato bello È stato molto bello Va bene Molto bello ed emozionante Me ne ricorderò Proprio adesso che ti devo cercare Me ne ricorderò Vada pure Inizia a nascondersi Non c'è posto che Steph Oggi non può trovare Perché la giornata Nella giornata dei labirinti Non lo so E nella giornata dei labirinti Do il meglio di me Ho fatto Ok Ho trovato subito un posto Abbastanza carino Quindi mi ci sono messa lì Allora Hai detto Abbastanza carino Sono finito Dovermi ero nascosto prima Ah sì? Sì Non so se sia distante O vicino a dove sono io Perché davvero Non ci capisco niente Voglio fare due sondaggi In questo video Ok Il primo Il primo è Volete altri video dei labirinti E fin là Ok Ok certo Chi è che non vuole altri video dei labirinti E non lo so Perché oggi è la giornata dei labirinti E ci sta Però quando non è la giornata dei labirinti Magari preferisco vedere altro Ok L'altra cosa è Vi piace di più in prima O in terza persona dei labirinti Perché allora in terza persona è più facile scappare Però in prima persona dà più atmosfera Cioè guardate È molto più teatrale capite Boh cioè secondo me Ho fatto tutto il labirinto dieci volte E ancora non ti ho trovato Non è possibile Tu non ci credi che io nascondi gli geniali Sono uscito pure fuori dalla mappa Nel dubbio guarda Perché davvero No non sono fuori dalla mappa Ti tranquillizzo sono dentro il labirinto Da qualche parte ma ci sono Ho trovato delle impronte Cosa vuol dire delle impronte Ci sono tue impronte per terra Non so perché Cosa vuol dire che ci sono mie impronte Non lo so ma ci sono delle impronte Io non le ho lasciate Perché è la prima volta che passo di qui Quindi sono tue per forza Ferenichi Non lo so Io non vedo impronte attorno a me Quella è la cosa strana Sei qua vicino Ti è ingraziato però Vieni qui Corri Vieni qua che ti faccio vedere di chi è la festa oggi Perché mi si è mosso il personaggio Perché ti è ingastrato nell'angolo Però è barato Perché? Dove le hai viste le impronte? Allora le impronte erano Aspetta vediamo se riesco a ritrovarle E tipo Qui vicino Non le trovo più Oh io non avevo impronte da nessuna parte Te le sei inventa E le allucinazioni Ascolta Sei pazzo Di fatto l'ho trovato grazie a quelle impronte Quando me hai barato andando in alto Capito? Mi hai visto e quindi hai fatto finta che ci fossero delle impronte invisibili I consolini hanno visto tutto Eh no puoi tagliare le tue misfatti Ma quando vai? Sì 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 Nessuno ti crede Ma sentira Nessuno ti crede Cos'hai raccolto? Oh non lo so però Non credo che mi sarà utile il testosterone in una roba dove ci nascondiamo Vada pure vada pure Però le vorrei dire che siamo uno pari E hai tre minuti e trenta Se mi trovi vinto No hanno il timer Eh però se mi trovi vinci perché appunto andresti due a uno Per quanto tempo ci ho messo io a trovarti capito? Ma se poi cioè non dovrebbe valere perché dovremmo fare parità di round No perché teoricamente ci ho messo più tempo io a trovarti Ah ok Quindi è il tuo vantaggio Capito? Oh non salire su Non guardo nulla Hai tre minuti per trovarmi mia cara E potresti vincere il tuo primo nascondino labirintino birichino 15 secondi cara 15 secondi No non ti trovo Cioè non so più neanche cosa ho visto e cosa non ho visto Non ci sto più capendo E Steph si salva con un bel pareggio Ero dietro un vagone So che non avresti mai controllato Comunque ti ha dato vincitore lo stesso ma secondo me è una truffa No è normale Cioè hai pagato la mappa per darti vincitrice Perché il gioco capisce Comunque mi piace perché questa mappa è bellissima Anche a me Perché io sono migliore di te capito quindi Ma dove? La mappa l'ha capito e mi ha dato la vittoria Ma solo quando fai pisolini sei meglio di me guarda E intanto io sono stata il vincitore e tu no Perché la festa della donna il gioco te l'ha concesso Sulla carta, sulla carta io ho vinto Tu no Eccoci Questo ragazzi è un labirinto gigantesco Allora vi faccio vedere da qua sopra È gigantesco E ci sono un sacco di cose che esplodono Quindi tirando le granate qua Si fa un delirio Questa mappa secondo me è una delle migliori Ciao bella Come stai? Che fai? Ti volevo tirare una granata mentre facevi lì Cioè la presentazione della mappa Ok Per quello ero zitta zitta Però non ti ho trovato in tempo Poi infatti ci ho fatto una figuraccia È andata malissimo Dove sei? E ho cercato di farti esplodere Ci sei riuscito? Ma perché le tiri a casaccio e mi prendi? Perché ho visto più o meno dove sei scappata E quindi ho cercato di colpirti Allora attaccati Cioè tu vai avanti solo a fortuna nella tua vita Io ce lo dico Ma con la sola fortuna Solo a fortuna nella fortuna di fare le cose Guarda con tutta la fortuna Mettino una a casaccio e non ti prenderò mai Con tutta la fortuna che ho accumulato Trovandoti nella vita Mi sembra giusto avere tanta fortuna Dovresti solo ringraziare Sì sì Dovresti solo ringraziare Le divinità Granate a caso Che ti hanno permesso di incontrarmi Le divinità Sì esatto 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 Perché io sono frutto delle divinità Mi dispiace Uh buongiorno Tengo una granata No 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 Allora più o meno ho visto dove sei andata A parabola A parabola Sta scappando Sta scappando No ma C'è anche dentro il container mi prendi Ma che ne so Ma io mica ti vedo Io mi sono apposta dentro un container E mi hai preso lo stesso Ma mica ti vedevo Io ho visto dove sei scappata E ho mirato verso lì No sono cheat per forza Mi vedi Due a zero Ma tu non eri la regina delle esplosioni Quella che finalmente si gioca la mappa Che piace a me Eh ma con quelli che barano Non è che ci riesco Ma che baro Buongiorno Eccoti C'è un vantaggio Che vantaggio Che posso starti attaccato Che tanto non trovi modo di ammazzarmi Ma preferisco uccidermi E ucciderti Te lo dico Non mi puoi uccidere Non mi puoi uccidere Pa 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 rapa No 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 Ho parabola Bravo Bravo Ma guarda che mi hai ucciso tu eh Ahia ma dai Ma non è possibile Sono già morto due volte Poi mi ha suicidato E quindi perdo le mie kill Quando comunque prima mi avevi ammazzato Ammazzato tu Dove sei nascosta Ho visto delle esplosioni Ok più o meno ho capito la zona Non puoi Prendi Guarda come scappa Quando Quando sa che ne sto tirando Mi stai vedendo dall'alto No ti sbagli Ma cosa mi dici mai Sei un disgraziato che bara Dai Oh yes Tu bari e basta Vinci solo barando Ascolta Guarda l'hanno visto tutti Due volte che vinto solo barando Allora Fereni chi ha detto Non vale andare in alto A me non sembra No l'abbiamo sempre detto Quando Sto qui in alto Quando l'abbiamo detto E non scendo più Cosa hai fatto Sto qui in alto E non scendo più Dove sei Mi hai visto Ti ho visto No non ti ho fatto esplodere Vediamo Chi vince Tu in alto O io in basso Aia Ecco Vedi che è molto più semplice Hai visto che non mi puoi prendere Da lì in alto Quindi è barare Però abbiamo barato una volta a testa Quindi ci sto Ok Infatti siamo uno pari Vedi Buongiorno Questa è una granata per entrambi Siamo uno pari Due minuti e cinquanta Non vorrei dire Ma forse la prossima uccisione Comporta la vittoria Di uno dei due Vero? Eh ci può stare Sì Ci può stare E se ti dici sì che so dove sei? Sei di nuovo in alto Come ho fatto? E mi hai preso in pieno E perché Mi hai serata sul piede Ho cercato di capire Da dove stavano arrivando Le tue esplosioni Ho tirato un po' di granate E ti ho preso in pieno E vabbè ma Cioè ti giuro che l'ho calpestata Sto diventando bravo Proprio era talmente addosso Che non faccio mai tempo a scappare Ecco sì L'ho tirata nei piedi Accidenti È impossibile tirare le granate mili Te lo dico No Ma dai ma ti avevo presa Che paro Opla Ok E si scarse Non rischiate di farmi esplodere Non Ma dai non riesco a tirarla come voglio No L'ho vinto Sono un genio Mi sta facendo impazzire questa cosa Vieni qua Vieni qua Immediatamente fatti ammazzare due volte Sto capendo come capire dove sei Capito? E quindi riesco a prenderti Ma non è possibile Bellissimo Mi sta diventando un'esperta bombatrice di nascondini E io te l'ho detto Cioè mi devi dare solo il tempo di ambientarmi Muori L'ho tirata prima io Muori No no Ma dai ma ti ho mancata Ma non è possibile Oggi sto vincendo tutta No l'altro era un pareggio Cosa stai vincendo Era un pareggio l'altro Quindi siamo Un pareggio E una vittoria per te Allora GTA non la pensa così Non la pensa così Ma a me non me frega nulla il GTA Era un pareggio Quindi un pareggio E una vittoria per te Se la prossima la vinco io E un pareggio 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 Capito? Giusto? Se uno è pareggiato Dai l'ho capito E l'altro vinto è tu E io ne vinco io Abbiamo pareggiato le vittorie Più un pareggio Spenditi Quindi è il pareggio delle vittorie pareggiate Giusto? Continuo Preferite i labirinti quando ci nascondiamo E i labirinti quando ci ammazziamo E se ci ammazziamo con le granate o con le pistole Ma tanto queste cose non le posso mettere nel sondaggio Quindi solo se ci ammazziamo nascondiamo Poi granate o pistole Sei già il terzo sondaggio Ne facciamo 45 oggi Sei già il terzo Perché è la giornata Delle donne nei labirinti Che rispondono ai sondaggi Ma chi ce l'ha una festa così? Solo noi Solo noi ci abbiamo una festa così Per fortuna Ed eccoci nell'ultimo labirinto Il più epico di tutti forse Dove siamo di preciso? Siamo sotto al ponte Delle Dove c'è la spiaggia di GTA Ok Ok E hanno aggiunto cose a caso Che dovrebbero renderlo una specie di labirinto Che volte io sono partita Ho visto che ero di così Perché era proprio in ublico il terreno Ho fatto ma dove mi ha portato stavolta? In un posto strano In un posto molto strano Quindi che facciamo adesso? Ci nascondiamo Ci pestiamo No no qua ci ammazziamo malissimo Quindi ci troviamo e ci pestiamo Esatto Finalmente Però puoi scegliere con che arma ci pestiamo Vuoi farlo a melee O ci spariamo? Cosa vuoi fare? Ci spariamo Fucile a pompa? No la pistola Perché ho notato che si può raccogliere la pistola Ecco ti Buongiorno E mi sta già sparando Stavamo finendo di decidere le regole Poi sono io che baro Ma non ci sono regole Con Ferenichi non ci sono mai regole Ecco qua Muori Ecco qua Muori Ecco qua No ho finito Non dirai mai che ho finito i proiettili Ma come? Dovevi ricaricare Ma fanno schifo Allora Io non l'ho barato Tu mi stavi sparando e mi sono nascosto Mi sei passato davanti e ti ho sparato È una pessima idea scegliere la pistola Ti meriti una pallottola in testa Ok Se mi trovi però Perché per ora non mi stai trovando Quindi sinceramente Questa mappa è enorme Prima mi trovi Non le potevi scegliere un po' più piccole Un po' più abbordabili Lo so sinceramente pensavo che non avesse neanche queste specie di cose di legno Pensavo fosse solo E Oh no mi ha scoperto Ma il fucile a pompa davvero? Sì Cioè sei un baro No non sono un baro Ma io adesso mi metto dall'alto e ti cecchino Ok Ti cecchino Vai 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 cecchino Sono rotta le scatole Cecchino Mi fucile a pompa contro il cecchino In un labirinto non è una buona idea secondo me Dove sei? Dove sei? Io ti ho visto Dove sei? Sei scesa? Buongiorno Ma come sta la mia ragazza? Perché a me non partono i colpi? Fanno schifo Il mio personaggio Il mio personaggio Sì? Ha problemi di mobilità Ok Adesso manderò un'email alla Rockstar Ok Perché è così tardo E io non lo capisco perché è così tardo davvero Cioè non si muove Tipo se scende Non sa impugnare un'arma Sto pensando quale è la più divertente Forse quella delle granate però Sì Vero? Sì quella secondo me Stela si fa in tanti È bellissima È vero È vero Parla in tanti È una figata Super promossa Comunque dai direi di fermarci così Quindi davvero vi mettiamo un po' di sondaggini Per capire che cosa vorrete vedere nei prossimi video E così capiamo un pochettino meglio Ci fermiamo Speriamo che vi sia piaciuto A tutte le ragazze Buona festa della donna Dato che oggi E ve lo facciamo E anche i ragazzi Anche Ma perché? Perché secondo me è brutto fare gli auguri Cioè bisogna farli a tutti Sì ma se la E tu fai Buona festa delle donne Anche i maschi Così? Ma no Io li voglio fare anche i maschi Quindi da parte mia Ma non puoi Auguri a tutti Ma è della donna Allora non mi piace che si facciano stare alle donne Allora i maschi c'è cosa gli dici? I poverini Perché non gli devi fare le Ai consolini maschi non gli devi fare gli auguri Quindi auguri Per la festa delle donne Anche i maschi Facciamo così Auguri per la festa dei consolini Ok Tramutate nella festa dei consolini Sia per ragazzi che per ragazze Va bene? Sì Perfetto Perfetto Spero che se dice così Se diceci un bel like E se è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare i video di stream e vi parlo Per dei video e altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao Ciao